Il nuovo video Ti ricordi quando era Pichirido? Bello Pighiamo i cosi rovofano Sì, nemmo. Che bello, no? E questo scorda, signora. Bello è. No, te ne che è bello. Ti piace? Bellissimo. No, hai il fame, mi fai un panino. Ora ti faccio il pane con la Nutella. Ora le faccio una sorpresa. Grazie. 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 Grazie.